Dopo un periodo di silenzio, Andrea Crisanti torna con una petizione online e una proposta di legge dal titolo evocativo: Fuori la politica dalle nomine della sanità. Il professore, giunto dall'Imperial College di Londra, nemico giurato del presidente della regione Veneto Luca Zaia, non ha mollato la presa. A partire da oggi, annuncia il senatore del Partito Democratico, sarà disponibile sul sito change.org una petizione a sostegno di un disegno di legge di mia iniziativa che intende modificare le procedure di nomina dei dirigenti del Servizio Sanitario Nazionale. L'obiettivo è quello di togliere ai presidenti di regione il potere assoluto di nominare i dirigenti del Servizio Sanitario Nazionale e restituire questo potere invece ai cittadini. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è giovedì 18 maggio 2023, la prima notizia del giorno riguarda la petizione Fuori la politica dalla sanità, lanciata da Andrea Crisanti, senatore del Partito Democratico, microbiologo, che appunto, vale la pena ricordarlo, prima dello scontro con Zaia era il direttore della microbiologia di Padova, nonché coordinatore di tutte le 14 microbiologie del Veneto, incarico che successivamente gli è stato tolto a favore del collega di Treviso Roberto Rigoli. La petizione, lanciata su change.org, e ora sta preparando una proposta di legge da presentare in Senato. L'articolo è di Enrico Ferro ed è sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi, ma proseguiamo con la rassegna stampa di oggi, sempre sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi. L'attualità politica, la protesta degli studenti in tenda contro il caro affitti. Oggi la ministra Bernini incontrerà i rappresentanti delle associazioni studentesche. Bisogna aumentare i posti letto. La ministra dell'università spiegherà l'azione del governo, ma non convince né i giovani né l'opposizione. I famosi 660 milioni di euro che dovevano essere aggiunti con un emendamento poi saltato perché dovrà essere apposto a un altro decreto legge, dovrebbero servire a costruire un nuovo welfare studentesco assieme ad altre risorse del bilancio ordinario. Continua comunque la protesta degli studenti in tenda, stanchi di attendere. Ora studio, casa, reddito, questo è uno degli slogan. E continua invece la polemica dopo le affermazioni del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, che l'altro giorno ha detto che se uno studente spende 700 euro per l'affitto dovrebbe essere radiato dall'università perché si è fatto fregare. Brugnaro oggi è intervistato dai quotidiani del gruppo Gedi. L'intervista è di Francesco Moscatelli. Sindaco, la colpa quindi è dello studente che spende 700 euro per un letto? La risposta di Brugnaro è secca: certo che è colpa sua, si sveglino senza aspettare la paga di Stato, basta uscire dal centro e i prezzi scendono, dice ancora Brugnaro. Il sindaco di Venezia: c'è chi pianta tende e chi invece si dà da fare. Quando ero studente ho venduto quadri e tappeti e pulito ringhiere. Rispetto chi protesta, ma dico anche che non bisogna aspettare che siano gli altri a risolverti i problemi, altrimenti che classe dirigente sarà questa? Insomma, conferma le sue affermazioni il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro. Scontro quindi con gli studenti che protestano in tenda contro il caro affitti, una questione che naturalmente riguarda molto la città di Venezia, travolta dall'overtourism e dove la gran parte degli alloggi del centro storico è trasformata in residenze turistiche. Naturalmente sono alle stelle, un problema che ormai non riguarda più soltanto la città storica e le isole, ma anche la terraferma. Mestre, basti vedere
l'enorme quartiere degli alberghi costruito nei pressi della stazione di Venezia Mestre. Ma voltiamo pagina, ancora delle notizie per la rassegna stampa di oggi. Siamo sul Gazzettino: spiagge venete devastate, decretata l'emergenza. È la catastrofe climatica, è l'emergenza che viene chiamata maltempo. Pioggia, vento, onde, così la mareggiata si è portata via la sabbia e ha lasciato rifiuti. Colpiti i litorali veneziano e polesano. A Jesolo uno scalino di mezzo metro. La foto rende subito visibile cosa sia questo scalino, un piccolo baratro tra sabbia e il mare, lasciato appunto dalle mareggiate. Gli operatori balneari hanno dovuto ritirare e mettere al sicuro le attrezzature, naturalmente. Quindi decretata l'emergenza anche per il litorale veneto. La situazione non è drammatica per fortuna come in Emilia-Romagna, ma leggiamo sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi che anche in Veneto c'è un pericolo esondazioni, allarme per i 130 siti di scarica. Un allarme lanciato da Lega Ambiente: c'è una bomba ecologica che potrebbe esplodere in Veneto con tutto il suo carico nocivo. Sono questi 130 siti di scarica che la scorsa settimana la regione Veneto ha ammesso di avere in grembo. Sono luoghi spesso malsani, scrive Enrico Ferro assieme ad Alessandro Badir sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi, luoghi impregnati di sostanze tossiche. Non tutti per fortuna, ma molti lo sono. In questo momento di criticità meteorologica, Zaia ieri ha firmato il decreto di stato di emergenza con conseguente rischio di alluvioni. Questo aspetto non fa che peggiorare la situazione. C'è un fattore che preoccupa: questi siti non sono presidiati e quindi Lega Ambiente dice siamo pieni di aree abbandonate e non più gestite. Il rischio è quello di un'interazione con le falde di questi veleni, da parte di questi veleni. L'acqua è senza dubbio un elemento di complessità che interferisce con i siti inquinati e porta le sostanze nella falda, spiega Gigi Lazzaro, presidente di Lega Ambiente Veneto. Chiudiamo la rassegna stampa di oggi con due notizie flash. La prima, sempre sui quotidiani del gruppo Gedi, una lettera con il racconto di un episodio spiacevole che ha l'odore della casta. Bloccati 45 minuti nell'aereo Ryanair in attesa della ministra Casellati. Imbarco ritardato del volo Bari-Venezia e poi attesa la partenza non appena la senatrice è arrivata ed è salita a bordo. La lettera è firmata da Roberto Pinton di Padova, che racconta da martedì 9 a venerdì 12 maggio sono stato a Bari per tenere un corso nel quadro di un master internazionale presso un'organizzazione intergovernativa. Il volo per Venezia sarebbe dovuto partire alle 18:50, l'imbarco è stato inizialmente posticipato di un quarto d'ora, svolte le formalità senza nessun'altra informazione. Noi circa 200 passeggeri siamo stati lasciati in fila ad aspettare in piedi per un altro quarto d'ora. E poi il racconto prosegue, passa il tempo, sistemati i bagagli e seduti, aspettiamo un altro quarto d'ora, sempre nessuna spiegazione, fino a quando non arriva sorridente la ministra Maria Elisabetta Alberti Casellati, che prende il suo posto in prima fila, dopodiché finalmente decolliamo all'arrivo. In ritardo di 3/4 d'ora rispetto all'orario previsto, attendiamo che la senatrice salga in un'altra auto della polizia e siamo infine lasciati sbarcare. E poi Pinton sviluppa tutti i suoi ragionamenti e le sue osservazioni. L'ultima notizia di oggi riguarda invece l'autonomia. Ci sono tensioni nel governo. Dopo l'incidente diplomatico, martedì il profilo LinkedIn del Senato ha pubblicato, senza citarne la natura di bozza, l'analisi molto critica del DDL sulla riforma, un episodio che ha scatenato il finimondo, con la Lega che sottovoce addita Fratelli d'Italia come mandante della pubblicazione, mentre pubblicamente biasima le prevedibili resistenze dell'apparato. Allora vediamo il titolo sul Corriere del Veneto di oggi: autonomia, l'ira della Lega, fuoco amico così tutti a casa. Senato, il dossier contro la riforma, Aizza
ripresa la faida, sospetti sul dirigente vicino a Meloni. Ci sono le dichiarazioni di Tony Darè, europarlamentare della Lega. Roma da 2000 anni vive sulle nostre tasse, stiamo in guardia. Speranzon di Fratelli d'Italia ribatte manie di persecuzione, Giorgia crede molto mia. E per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.